Siamo qui a Montalcino per presentare l'ultima nata di Mercedes-Benz, la classe C Coupé, che completa la gamma, perché l'anno scorso abbiamo lanciato la berlina e la station wagon, e oggi la completiamo la gamma con la Coupé. Queste automobili agiscono nella stessa gamma di prezzo, che più o meno va da 35.000 euro fino a circa 50.000 euro, ma si rivolgono a tre tipologie di clienti completamente diversi. Abbiamo da una parte la berlina, che è la vettura in giacca e cravatta, la station wagon, che è la tipica macchina, la tipica company car per i manager aziendali, e la Coupé, che è la macchina più libera, la macchina quella destinata alle persone che hanno la voglia di uscire, la voglia di divertirsi e di guidare la macchina, di divertirsi alla guida di quest'auto. Questa macchina è realizzata proprio per questo motivo. Dal punto di vista stilistico, davanti si vede chiaramente che è una C, ma dalla parte posteriore, è chiaramente una Coupé Mercedes, perché la nuova filosofia di Mercedes fa sì che queste auto abbiano una immediata riconoscibilità. Perché? Quali sono gli elementi? Sono i fari che hanno dei gruppi ottici allungati, la targa che non è più al centro della parte posteriore, ma è la parte in basso, al centro del paraulti posteriore, e questo lascia spazio alla stella, che diventa esso stesso un elemento di design al centro. Pensate che quando innestiamo la retromarcia e si attiva la telecamera al centro della plancia, la stella si alza e lascia spazio alla telecamera per venire fuori. Dal punto di vista delle motorizzazioni attacchiamo con un 1.6 da 156 cavalli, quindi non lento per niente, da 38.500 Euro, per arrivare alla C300, sempre benzina, da 245 cavalli a 52.000 Euro. Ma la macchina baricentrica, la macchina che sarà più venduta, sarà sicuramente la diesel 220D da 45.000 Euro e 170 cavalli. Su tutte le diesel fa il suo debutto il cambio a 9 marce a gestione elettronica, a 9 e G-Tronic e consumi e pesi si sono ridotti in maniera importante rispetto al modello precedente, i consumi fino al 20% in meno.